2, 1, vai co, vai, si è a sinistra, 20, destra 4 lascia 30, accenno destro, per accenno sinistro 30, e sta a sinistra, molta attenzione torse in destra 4, molta attenzione, 30, accenno destro, per sinistra, accenno destro per sinistra, 3 no, 3 no, per torse in destra 4, in accenno destro, per sinistra 3 foglie, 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 40, sta a sinistra, occhio eh, occhio al dorso, dorso dritto, in sinistra 5 sì, 40, sta a sinistra, in destra 5 lascia, 5 lascia, in accenno sinistro, in ritardo in sinistra 4, che diventa sinistra 4, che diventa 3 lunga no, che diventa dorso dritto, sta a sinistra eh, coraggio, accenno destro, 50, destra 5 lascia, e sta a destra 3 per l'albero eh, 40, ritardo a poco, in sinistra 4, medio, media si foglie, media si foglie, 40, ritardo a poco, il cartello destra 3 no, 3 no, in moltissima attenzione, sinistra 3, su dosso medio, binari, e binari, 50, ci sta 5, ripete, 40, e di sinistra 4 medio, tieni, 4 medio, tieni, compressione, in destra 4 sì, 4 sì, 30, ritardo in sinistra 4, no, no, 50, su dosetto doppio, e destra 4 lascia, in destra, dosso dritto pieno, poi destra 5, ritardo in destra 4, media, che diventa a sinistra 6, 50, c'è la destra, 40, sinistra 5, tieni, 5 tieni, 30, destra 4, no, e sta a carità da poco, in sinistra 3, su dosso, sì, foglie, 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 70, sta a carità da poco, occhio acqua, in sinistra 4, meno no, occhio acqua, in sinistra 4, meno no, 30, destra 4, che sale, 40, e sta a destra, e stacca a sinistra, 1, balla, non scotcarti tanto eh, destra 2 medio, tieni, sinistra 4, secca, per destra 5, frena, frena, in sinistra 4, lunga lunga, 30, accello destro, accello destro, e stacca, chicane entra a sinistra, 20, sta a sinistra, destra 2, tornate lascia, 2, tornate lascia, vai a destra, e 40, sinistra 4, pela palo, 50, stai a destra, non impostare, sinistra 5, stacca, sinistra 2, acqua, e occhio acqua, sinistra 2, lascia, 30, pela tanto, acqua eh, a scena a sinistra, e in sinistra 4, 30, destra 5, pieno, lascia, pela, lascia, pela, 70, alla madonnina, occhio acqua, e staccata, e stacca, in sinistra 4, tieni, 4, tieni, 40, ritarda, in distra 4, in destra 4, 30, ritarda poco, in sinistra 3 più, 3 più, accendo sinistro, 50, al cartello, sinistra 6, piena, 80, stacca, e scicane entra a sinistra, stacca, e scicane entra a sinistra, così, così, sinistra 5, in accello destro, che diventa a destra 4, pela, in sinistra 3, lascia, 30, ritarda poco, per sinistra 4, media, minchia, 4 media, in accello destro, 30, ci sarà in sinistra, in destra 4, pela, 4, pela, 70, molta attenzione, stacca forte, ritarda in sinistra 4, occhio acqua, occhio acqua, che diventa, sinistra 2, tornante, tieni, occhio acqua, destra 2, tornante, scivola, occhio acqua, destra 4, lascia, in accello sinistro, e stai a sinistra, in anticipa in destra 3, destra 3, per sinistra 3, 30, destra 4, lascia, 4, lascia, in destra 5, secca, 5, secca, e stacca di tanto poco, ci sta 3, diventa 4, 3, diventa 4, per sinistra 5, medio, pela, 5, medio, pela, in sinistra 5, medio, pela, in destra 5, lascia, per destra 6, lascia, 50, e stacca, scicane entra a sinistra, scicane da sinistra, 40, stai a destra, per sinistra 5, no, 50, su, dosso dritto, in destra 5, è finito qua, finisce qui, molto molto bravo, molto molto bravo, molto molto bravo, non era facile, è questo?